Per quest'anno non cambiare Gianna, gianna, gianna sostenerà E se è illusione Balla d'amplina, balla foca C'è un'altra mia casa, c'è un'altra mia C'è un'altra mia casa, c'è un'altra mia Balla d'amplina, balla... Sta bene, eh? Tu scappostissimo! C'è un'altra mia casa, c'è un'altra mia casa Per sommare Per poterti rivedere Beh, ci si rilassava così prima Come l'anno scorso Sommare col pattino Per quest'anno non cambiare Guarda il sole come brilla in alto nel cielo Mi ricorda te, mi ricorda i tuoi occhi Mi ricorda la tua bellezza Guarda, tu sei come il sole, tu sei il mio sole Che illumina il mio cammino nelle notti buia Ti amo Anche io Mark Ma cosa stai facendo? Oh, ciao Non mi ero accorto di voi Mi sto spaccando di Lords Mobile Il mio gioco per dispositivo mobile preferito È un gioco di strategie multiplayer Con cui hai a che fare con più di 140 milioni di giocatori in tutto il mondo Di lingue diverse ma grazie alle funzioni di traduzione della chat Puoi parlare fluidamente con loro È fantastico perché puoi vedere delle ricostruzioni in grafica 3D Di combattimenti delle unità del tuo esercito Scontrarsi contro gli eserciti degli altri Per diventare conquistatori di un territorio O sovrani di un altro O baroni Cioè sovrani di più territori O imperatori Cioè sovrani di tutti i territori Insomma è stato decretato come il gioco più competitivo del Google Play Store 2017 Ma sai qual è la cosa bella? Che se arrivi a fine video troverai un regalo che ti faccio Proprio un regalo che ti faccio col cuore Ti darò un gift code Cioè un codice segreto Grazie a cui puoi avere un bonus in game di 200$ Non sto scherzando Puoi avere un bonus in game di 200$ Utilizzando il gift code che troverai qui in descrizione o a fine video Mi raccomando vai a vedere per le istruzioni più precise Hai visto quante cose belle che ti da questo Lords Mobile Quindi che stai aspettando? Scaricalo anche tu dal Play Store Torno a spaccarmi E' scambata tanta guerra So rubai una coppa a spal Cocorito, Cocorito E' ruviente papapau E' scambata tanta guerra So rubai una coppa a spal Cocorito sempre vivo Per quest'anno non cambiare Amore mio Io farò sì che la caducità di questa estate Non interrompa il flusso d'amore che si è creato in questi giorni In questa settimana Io farò sì che il nostro amore duri per mesi Fino al prossimo ottobre Fino al prossimo gennaio Ma che dico Per i prossimi vent'anni Io ti amo E ti amerò per sempre Tu sei di? Valermo Io Milano Ciao cara Ciao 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 Per quest'anno non cambiare Stessa spiaggia Stesso mare Ci si approfondiamo così prima Ragazzi siete pronti? No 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 ragazzi ragazzi Porta tutto tutto quello che hai per i miei bambini Tutto quello che c'è grazie Tutto tutto grazie Lontano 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 Nessuno ci vedrà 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 Per quest'anno Non cambiare Stessa spiaggia Stesso mare Torna ancora Quest'estate Beh mamma noi andiamo in piscina No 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 ragazzi Quattro ore ci vogliono Seduti Seduti subito quattro ore Con quello che avete mangiato Quattro No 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 Quattro ore sono e quattro ore Quattro Sapete contare Uno due tre Quattro ore Beh mamma noi andiamo al mare Sì sì siete giovani Andatevi Gattitevi Ciao Signora mi scusi Non saprei proprio come dirglielo Ma i suoi figli sono affogati Scusami Scusami Mi puoi portare anche un sorbetto al limone per favore Per favore 5 6 7 8 So Fermi 5 6 7 8 So Fermi 5 6 7 8 So Movimento continuo 5 6 7 via So Ancora So Ancora So Seguitevi insieme Per quest'anno Non cambiare Stessa spiaggia Stesso mare Per poterti Ero queste le nostre attività ricreative Ero queste le nostre attività ricreative E come l'anno scorso Sul mare col pattino Quanto ci abbiamo messo? Un minuto e quindici secondi Perché noi siamo Pratici e professionali Predisporre al suolo i vari pezzi secondo la configurazione indicata Agganciare la camera alla paleria partendo dal laterale completo Sistemare la tenda sull'armatura e infiggere con la mazza i picchetti attraverso i fori Per quest'anno Non cambiare Per quest'anno I Lollipop I Lollipop Grazie a tutti. Grazie a tutti.